fiamma cornuta qua degno. Vedi che del desio per lei è pieno e degli a me. La tua preghiera è degna di molta lode, io però l'accetto, ma fa che la tua lingua si sospenda. Lascia parlare me, che io concetto ciò che tu vuoi, che sarebbe per schivi, perché forneresti forza del tuo tempo. Quando la fiamma fu venuta qui, dove parla il mio duca tempo al loco, in questa forma lui parlare udivi. O voi che siete due dentro d'un fuoco, si meritai di voi quanto fiorissi, si meritai di voi assai o poco. Quando la vita gli altri versi scrissi, non di momenti ma non di voi dica, corre per lui perduto, non reagissi. Il maggior corno della fiamma antica cominciò a crollarsi mormorandosi come quella che il vento affatica, e con la punta qua e là menando come fosse la lingua che parlasse, gittò voce di fuori e disse: quando mi dipartì da Circe che sottrasse, né più di un anno là presso Gaeta, prima che sia nea l'anno masse, né dolcezza di figlio, né la pietà del vecchio padre, né il debito amore, a cui dovea Penelope far lieta, vinse il potere dentro me l'ardore chi ebbi a divenir del mondo esperto, e degli vizi umani e del valore. Ma misi me per l'alto mare aperto sol con un legno e con quella compagna picciola che mai da me non fia diserto. L'un lido e l'altro vidi infin la Spagna, fin nel Morrocco e l'isola dei Sardi, e l'altre che quel mare intorno bagna. Io e compagni eravamo vecchi e tardi quando giungemmo a quella foce stretta, dove Ercole gittò i suoi riguardi a ciò che l'uomo più oltre non si metta. Dall'una mano mi lasciai Sibilla, dall'altra già m'avea lasciata Setta. O frati, disse, che per 100 miglia perigli siete giunti all'Occidente, a questa tanto picciola vigilia dei vostri sensi che del rimanente. Non vogliate negare l'esperienza di retro al sol del mondo senza gente, e considerate la vostra semenza. Fatti non foste a vivere come bruti, ma per seguir virtù e conoscenza.